Quel cosa sta per cambiare per milioni di pensionati italiani? Se hai lavorato prima del 1988, questa notizia potrebbe riguardarti direttamente. Non si tratta di una voce, non si tratta di una promessa vaga. Si tratta di una svolta concreta, ufficiale, che l'INPS ha confermato per il 2026. Resta con noi fino alla fine, perché ogni parola di questo video potrebbe fare la differenza per te o per qualcuno che ami. Benvenuto o benvenuta in questo canale. Se sei qui, probabilmente sei una persona che tiene alla propria pensione, che vuole capire cosa sta succedendo davvero e che non vuole perdersi nessun aggiornamento importante. Hai fatto bene a fermarti. Oggi parliamo di un cambiamento che tocca una categoria specifica di lavoratori che hanno iniziato a versare i contributi prima del 1988. Il cambiamento non è piccolo. È storico. Prima di entrare nel dettaglio, voglio dirti una cosa. Questo canale esiste proprio per persone come te. Non usiamo linguaggio complicato. Non usiamo termini tecnici senza spiegarli. Il nostro obiettivo è uno solo, che tu esca da questo video capendo esattamente cosa sta succedendo, cosa devi fare e come proteggere i tuoi diritti. Quindi prenditi un momento. Siediti comodo. E ascoltiamo insieme questa notizia importante. Cominciamo dall'inizio. Per capire perché questo aggiornamento è così significativo, dobbiamo fare un piccolo passo indietro nel tempo. In Italia, il sistema pensionistico ha subito nel corso degli anni molte trasformazioni. Una delle più importanti è avvenuta nel 1991 con la riforma Dini, che ha introdotto il sistema contributivo. Prima di quella riforma, esisteva il sistema retributivo, che calcolava la pensione in base agli ultimi stipendi percepiti. Dopo la riforma, il calcolo è diventato basato sui contributi effettivamente versati nel corso della vita lavorativa. Questa differenza non è solo tecnica. È una differenza che ha cambiato la vita economica di milioni di persone. Chi ha lavorato prima del 1988 ha spesso accumulato anni di contributi in un periodo in cui le regole erano diverse, i contratti erano diversi e i diritti erano diversi. Queste persone, nel tempo, hanno visto le proprie pensioni crescere meno di quanto si aspettassero, oppure hanno ricevuto importi che non rispecchiavano pienamente gli anni di sacrificio e di lavoro. L'INPS ha riconosciuto questo problema. E nel 2026 è previsto un intervento obbligatorio di adeguamento che mira a correggere alcune di queste ingiustizie storiche. Parliamo ora di cosa cambia concretamente. Il cuore di questo aggiornamento riguarda il ricalcolo di alcune quote pensionistiche per i lavoratori che hanno contributi versati prima del 1988. In particolare, si tratta della cosiddetta quota della pensione, che è la parte della pensione che viene calcolata con il metodo retributivo, cioè in base agli stipendi percepiti. Questa quota, per alcuni pensionati, non è mai stata adeguatamente rivalutata nel tempo, soprattutto in relazione all'inflazione o l'aumento del costo della vita. La novità del 2026 è che l'INPS è tenuta a procedere con una rivalutazione obbligatoria di questa componente. In termini semplici, se rientri in questa categoria, potresti ricevere aumento del tuo assegno pensionistico mensile. Non si tratta di un bonus una tantum. Si tratta di un aumento strutturale che si somma alla tua pensione ogni mese. Gli importi variano da persona a persona perché dipendono dagli anni di contribuzione, dagli stipendi percepiti in quel periodo e dal tipo di contratto che avevi. Tuttavia, le stime parlano di aumenti che possono andare da alcune decine di euro fino a importi più significativi per chi ha avuto carriere lunga continuative prima del 1988. Ci riguarda esattamente questo cambiamento? Questa è la domanda più importante. Voglio risponderti con chiarezza. Questo aggiornamento riguarda principalmente i lavoratori dipendenti del settore privato che hanno versato contributi all'INPS prima del 1988. Rientrano in ciascuna categoria di lavoratori del settore pubblico che erano iscritti all'INPS e non ad altri enti provvidenziali come l'NPDAP prima del 1988.
Se sei già pensionato hai iniziato a lavorare prima di che la data, l'INPS dovrebbe procedere d'ufficio, cioè automaticamente, al ricalcolo della tua posizione. Questo significa che, in linea di principio, non dovresti dover far nulla. L'ente providenziale è tenuto a verificare le posizioni e ad applicare le correzioni necessarie. Tuttavia, e questo è un punto molto importante, non sempre i sistemi automatici funzionano perfettamente. Si sono casi in cui le banche dati dell'INPS contengono errori o in cui i contributi versati da Senifa non sono stati correttamente registrati. Per questo motivo, ti consiglio comunque di non star fermo ad aspettare senza far nulla. Se sei ancora in fase di pensionamento, cioè se stai per andare in pensione o stai preparando la tua domanda, allora è fondamentale che tu verifichi attentamente il tuo estratto conto contributivo e che ti assicuri che tutti gli anni lavorativi prima del 1988 siano correttamente registrati. Vediamo adesso come puoi verificare la tua situazione. Il primo passo è accedere al portal dell'INPS. Se non lo hai mai fatto, ti chiedo di non spaventarti. Il portale è accessibile dal sito ufficiale dell'INPS, che si trova all'indirizzo inps.it. Per accedere, hai bisogno dello SPID, oppure della carta d'identità elettronica, oppure della tessera sanitaria con il PIN. Una volta entrato nel tuo profilo, puoi consultare il tuo estratto conto provvidenziale. Questo documento riassume tutti i contributi che hai versato nel corso della tua vita lavorativa, anno per anno. Devi verificare che gli anni precedenti al 1988 siano tutti presenti e correttamente registrati. Se trovi degli errori o sembrano degli anni di lavoro che sai di aver svolto, puoi presentare una richiesta di rettifica all'INPS. Questa richiesta si chiama ricostituzione contributiva e ti permette di far correggere la tua posizione fornendo documenti come le buste paga dell'epoca, i contratti di lavoro, le dichiarazioni dei redditi o anche le dichiarazioni dei datori di lavoro. Se non riesci ad accedere al portal da solo, puoi rivolgerti a un patronato. I patronati sono uffici gratuiti che ti aiutano a gestire le pratiche con l'INPS. Li trovi nel siti di associazioni come il CAF, la CLI, la CGIL, la CSL, l'UIL e molte altre. Non devi pagare per il loro servizio. Sono lì per aiutarti. Un altro strumento molto utile è il simulatore della pensione disponibile sul portale INPS, che ti permette di calcolare in modo approssimativo il tuo futuro assegno pensionistico. Questo strumento tiene conto delle diverse cote di calcolo, inclusa la quota retributiva per i contributi entre 1988. Voglio ora affrontare alcune domande che si vengono poste spesso, perché capisco che questo argomento può generare dubbi e confusione. La prima domanda è questa: se sono già pensionato da anni, riceverò automaticamente l'aumento? La risposta è: dipende. L'INPS dovrebbe procedere d'ufficio per le posizioni che rientrano nei criteri. Tuttavia, ti consiglio di non dare nulla per scontato. Dopo qualche mese dall'entrata in vigore delle nuove disposizioni, verifica il tuo sedolino pensionistico per vedere se c'è stata una variazione. Se non vedi nessun cambiamento, rivolgiti al patronato o chiama il numero verde dell'INPS per chiedere informazioni sulla tua posizione specifica. La seconda domanda: l'aumento è retroattivo? Questa è una questione delicata. Alcuni aggiornamenti provvidenziali prevedono la corresponsione di arretrati, cioè del denaro non ricevuto negli anni precedenti. In questo caso specifico, la situazione è ancora in fase di definizione normativa e dipendrà dalle modalità applicative che l'INPS comunicherà ufficialmente. Ti consiglio di seguire le comunicazioni ufficiali e di non credere a siti con certezza assoluta che riceverai una cifra precisa di arretrati, perché al momento non è ancora tutto definitivo. La terza domanda: questo riguarda anche chi ha lavorato all'estero o chi ha contributi versati in più paesi? Se hai lavorato in un paese dell'Unione Europea, i tuoi contributi esteri possono essere totalizzati con quelli italiani. Tuttavia, il calcolo della quota retributiva si applica solo ai contributi versati in Italia. Per situazioni internazionali, è essenziale rivolgersi a un esperto o a un patronato perché le regole sono più complesse.
Adesso voglio parlarti di qualcosa di molto importante. Ogni volta c'è una notizia come questa, ogni volta che si parla di aumenti pensionistici o di nuovi benefici, spuntano onci truffatori. Persone senza scrupoli che cercano di approfittarci in una situazione di vulnerabilità economica. Devi star molto attento a questi segnali. Se qualcuno ti chiama dicendo di essere degli NPS ti chiede dati personali, codici fiscali, numeri di conto corrente, oppure ti dice che devi pagare per sbloccare il tuo aumento pensionistico, fermati. Non dare nessuna informazione. Riattacca il telefono. L'INPS non ti chiama per chiederti soldi. L'INPS non ti manda email con link da cliccare per ricevere pagamenti. Qualsiasi comunicazione ufficiale arriva per posta ordinaria o tramite il tuo profilo sul portale INPS.it. Se hai dubbi su una comunicazione che hai ricevuto, chiama direttamente il numero verde dell'INPS oppure recati fisicamente a uno sportello o a un patronato. Non fidarti di intermediari sconosciuti che ti promettono di sbloccare il tuo aumento in cambio di un compenso. Voglio chiarire un malinteso molto comune. Non tutti i pensionati che hanno lavorato prima del 1980 riceveranno un aumento. L'aggiornamento riguarda specifiche condizioni e specifiche categorie. Dipende da molti fattori, tra cui la durata del lavoro in quel periodo, il tipo di contratto, l'importo della pensione attuale e altri elementi. Non esiste una risposta uguale per tutti. Ogni posizione è individuale. Ecco perché ti dico sempre, non affidarti ai commenti sui social, non credere a chi ti dice o sapito che ti danno 1.000 euro in più. Fidati solo delle fonti ufficiali e dei professionisti abilitati. Arriviamo ora al consiglio pratico che voglio darti oggi e che ritengo il più utile di tutto questo video. Indipendentemente da questo aggiornamento specifico, ti chiedo di fare una cosa nei prossimi giorni. Accedi al tuo estratto conto provvidenziale sul portale INPS oppure chiedi aiuto a qualcuno di fiducia per farlo. Controlla che tutti i tuoi anni di lavoro siano registrati correttamente. Verifica che non mancino periodi di contribuzione. E se hai lavorato prima del 1980, presta particolare attenzione a quegli anni. Se hai ancora in casa vecchi buste paga, contratti di lavoro o qualsiasi documento che attesta il tuo lavoro in quegli anni, conservalo con cura. Potrebbe servirti per dimostrare anni di contributi che altrimenti andrebbero persi. Questa è una ragione semplice, gratuita e che può fare una differenza concreta nella tua pensione. Non rimandare. Il tempo, in queste materie, conta. Voglio dirti una cosa che sento importante. Spesso le persone anziane o in pensione si sentono soli di fronte alla burocrazia. Si sentono persi. Non sanno a chi rivolgersi. E a volte rinunciano a far valere i propri diritti semplicemente perché non sanno come farlo. Questo non è giusto. Hai lavorato tutta la vita. Hai versato i contributi. Hai diritto a ricevere quello che ti spetta. E hai il diritto di capire esattamente cosa ti spetta, senza dover dipendere da qualcuno che ti spieghi le cose in modo confuso o incompleto. Ecco perché questo canale esiste. E ecco perché ogni video che pubblichiamo è pensato per persone come te, che vogliono essere informate, capire e agire in modo consapevole. Se hai trovato utile questo video, ti chiedo un piccolo favore. Condividilo con qualcuno che potrebbe averne bisogno. Un amico, un familiar, un vicino di casa. Magari su accendrà qualcuno vicino a te che ha lavorato prima del 1980 e non sa ancora nulla di questo aggiornamento. Condividere questo video potrebbe aiutarlo a capire cosa fare a non perdere i propri diritti. E se hai domande, scrivi nei commenti qui sotto. Cerchiamo di rispondere a tutti, nei limiti del possibile. Le tue domande si aiutano a capire cosa interessa di più e a creare video sempre più utili per te. Prima di salutarti, ricapitoliamo i punti principali di oggi. Il 2026 porta con sé un aggiornamento importante per chi ha lavorato e versato contributi prima del 1980.
Si tratta di una rivalutazione obbligatoria della quota retributiva della pensione, che potrebbe tradursi in un aumento mensile dell'assegno. L'INPS dovrebbe proceder in molti casi automaticamente, ma è fondamentale verificare la propria posizione, accedere all'estratto conto provvidenziale e rivolgersi a un patronato in caso di dubbi o irregolarità. Attenzione sempre al truffe, e fidatevi solo delle fonti ufficiali. Grazie di cuore per essere rimasto fino alla fine. Significa che tieni alla tua situazione e questo è il primo passo per tutelarla davvero. Iscriviti al canale se non lo hai ancora fatto e attiva la campanella per non perderti i prossimi aggiornamenti. Ti parliamo di pensioni, di diritti e di tutto ciò che riguarda la vita di chi ha costruito questo paese con il proprio lavoro. A presto e prenditi cura di te.